Ciao a tutti, io sono Sala, faccio un bel disegno, ciao! Giocando facciamo pulizie e poi... ti voglio tanto bene, una grande in braccio. Io ho giocato e poi, poi ho fatto pulizie, poi, poi... Sono Leonardo Pauretti, sono la nonna che sono in montagna, a giocare nell'erba. Ciao a tutti, vi voglio bere! Ciao a tutti, io sono Ines Giughera, mi mancate tanto. Fra un po' nascono i pulcini, perché abbiamo messo le uova nella incubatrice. E' già nato un vitellino e dopo nasce anche, domani forse, nasce il puledrino di Battista, perché Battista è la nostra amica, cavalla. Ciao! Sono Alizia Reiki, vado a scuola materna. Sono Delena Trocli, gioco con il mio bretellino. Ciao, ciao! Ciao, sono Cristiano, un'annatroccolo. Mi mancate tanto, sto giocando con Chanel, il cane del mio vicino Beppe. Ciao! Ah, sono Samuele, sono un altro collega, mi mancano le mie maestre, spero di vederle. Anche mi mancano i miei amici. Ciao!